qui, dove l'odor della canfora non fuga, la luce gelata punisce i miei capelli, artigliato dal soffio del vento cammino, tra gonfaloni amici e nuvole addormentate, ridendo il chiasso degli uccelli in amore, rinchiuso in una torre di vecchi pensieri e verbali forme di donne appaiono lente nel mare che nutre, diventato rastantio negli argini solenni del tempo che risuona. L'arpa della vita riecheggia indistinta. Dietro un vaso di felci, un rosso tramonto e l'erba d'un prato ad insegnarmi il perdono, come la scaglia d'oro dal fondo del mare, tace in noi ciò che è vero e puro. Io cammino ancora con occhi di mare, la luce appare dove non splende il sole, dove le acque agitate si fanno quiete tra lucide figure avvilite e ombre concordi sopra terreni sfiniti. L'alba tenue s'acquieta nel mio sorriso fatto di petrolio e pianto. Nelle vene in cui ribolle la goccia d'amore, la tempesta di primavera ora sconvolto, ciò che affanna in me ancora grida, i miei cani fidati, le mie vecchie serve, le lascio cadere al ritmo d'un bacio. L'arca della vita vele ammainate, conficcato nel cuore in marcia avanzo, ed una piuma in volo disegna d'azzardo la mia seconda vita di nuda bellezza, frutto di tanti pianti ed infiniti silenzi. Nella mia immagine intrecciata da specchi, forgiato con minerali d'uomo sulla terra, dipingo il mio spettro nel metallo mortale. L'onda ormai vuota si spezza di punta, al vento una promessa di sorde parole, il soffio geme, il buio rotto a squarci crea questo miracolo gemello che cresce e cresce nel cuore di un bambino risorto. La luce di fragile quiete ora risplende e volgo lo sguardo ascoltando il cadere del tempo.